Ma è più anziano Fossa o Dada? Fossa? Dada. Cazzo, no, non è vero. Fossa ha cioè, tipo 37 anni, 36 anni, una cosa del genere. Ma secondo me ne ha 28 e Dada ne ha 54. No, Dada. Ma non c'è nessuno che è babbo? No, no, no. È strano però. Ma perché deve essere strano? Neanche tipo il chip, nessuno. No, c'ha no, no, il chip è antica, cioè proprio... Bambino full natural vegan. Sì, è padre. Ma chi è bambino full natural? L'Aiello? Sì, l'Aiello. No, non è lui. Questo l'ha letto, vedo adesso. Non so chi sia bambino full natural. No, intendo il tuo Luca. No, no, cioè sì, ci sarà mai, sarà... Fa quello che gli pare. Non gli impongo nomi, niente. Sceglie tutto lui. Quando... Ah, cioè quindi fino a... Quando non parla non si sa come si non chiama. Non si sa come si chiama. Lo sai che è fuori legge, tra l'altro, sta Savitri. Va bene. Vabbè, no, non nel senso nomi, nel senso... Non nome, no, no, sì, cognome. Ragazzi, ma naturalmente, Curo Lili è madre. No, non è vero. Ah, sì? Non è vero, non è vero. No, Curo Lili e Fossa, se mi dicevi che c'aveva figli, non mi sarei stupito. Vabbè, sì, vabbè. Cioè Fossa padre ce lo vedo tranquillamente. Ma... anche l'amico di Fossa, il ragazzo quello un po' più burbero. Mottura di madre di mio figlio. Sì, sì, madre. No, ecco, ha figli? No, non ce l'ha, ma anche lui lo vedo un po' improbabile che... No, non sono mai stata re Bibbia. Ti piace Edo questo gioco? Sì. Ci giocherai? No, non assolutamente. Questo non penso, Luca, sincero. Ah, guarda che bellina la località ghiacciata. Ma scusa, è una roba di fibra. Ma non so se la sa però Luca. Sì, vuoi... sì, sì, cosa vuoi di fibra? Dimmi te. Di fretta, la sai di fretta. Va bene Luca, alla prossima, dai. Ti preoccupare. Facciamo una sigla, dai Luca. Quale vuoi? Dimmi te, dimmi te. Le sigle so cringe? No, dipende, dipende. So cantati, penso, Dragon Ball GT. No, ma non, cioè... il problema è fare questi effettacci, capito Luca? Secondo me è complicato, tanto c'è tutte di Giorgio, le basi, l'ammiraglio Max, tutte lui, fa tutte queste basi qua. Effetti complicati. Allora te la decido io, capito? Nel boschetto della mia fantasia c'è un fottio di animaletti un po' matti inventati da me che mi fanno ridere quando sono triste, mi fanno ridere quando sono felice, mi fanno ridere sono medio, insomma mi fanno ridere sempre quel fottio Dio di animaletti, però andiamo a tempo Luca. Quel fottio di animaletti inventati da me. C'è il vitello con i piedi di balsa, il vitello con i piedi di spugna. E indovina chi c'è? C'è pure il vitello coi piedi di cobalto. C'è il vitello coi piedi tornati. Quattro no inventati. Aspetta, questo è difficile. Sono gli animali della tua della tua fantasia. Terza video, un ITC, una classe di classici, figli di... Dai, non ti ho dato la carica, no, vero? No, Zè, assolutamente no. Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! That's your Paolo. That's your... Yu-Gi-Oh! Play the game. Keep gun. Tu giochi già a due monster. Se lotti fra due misteriose realtà. Sei Yu-Gi-Oh, you gonna play the game. Se vincerai sarai il più forte, se perderai nell'ombra resterai. You want to play, just find a way to achieve your fame. Gioca la partita, vinci la partita. Questa è la tua vita. Yu-Gi-Oh! Sotto l'oggetto le bestemmie. Cerca nel tuo cuore la risposta. Senza sosta, Yu-Gi-Oh! Divino presente.
Magico, vincente, super sorprendente, super sorprendente. Poi era la... dentro il buzzo. No, no, non dice questa cosa. Fiato, che tu eri svegliato adesso. Yu-Gi-Oh, non mi pare. Attenzione, Yu-Gi-Oh, play the game. Keep going. Se vincerai, sarai il più forte. Un'altra se volta. Perderai, nell'ombra resterai. You're born to play, just find the way to achieve your fame. Gioca la partita, vinci la fatica. Questa è la tua vita, Yu-Gi-Oh. Vinci la fatica. Nel tuo cuore è tutto, la vinci. Risposta. Vinceva tutto, lo vuoi. Yu-Gi-Oh, vivi in un presente. No, la versione estesa no, Luca, ma sei pazzo completamente. Cosa? La versione estesa no, cioè, ti prego. Ok, scusa. La partita. No, della basta, vita. Basta, Yu-Gi-Oh. È un duello senza appello. Scegli il campo in un lampo, le tue mosse e contromosse. Mosse. Ma perché ti interrompi? Dio è porco! Vero, non so perché ti interrompo io. Non riesco a stare dietro al tuo tempo merdoso. Ma non mi interrompo io. Sì che ti interrompi. Guardi in faccia la minaccia e stringi forte. Ma questo è l'extended. Questo è l'extended. Ah, scusa, fra le tue carte sceglierai la migliore. E in un momento capirai il tuo valore. X giochi sempre distinto perché ogni carta è più forte con te. Come tutti gli eroi, tu sbagliare non puoi. Ciò che vinci per lo trovo. Grazie, Luca Nagato, per l'abbonamento. Io non lo trovo, ragazzi. Con astuzia ci sconfiggerai i nemici più scuri che hai. Se ti concentrerai è all'attacco. Niente, non riesco a stargli dietro. Andavamo benissimo, eravamo perfetti. Vai a fanculo, non eravamo sincati. Perfetto. Ma tu mi senti male, in realtà vai bene. È stato la un braccio agnetto a mio, non renderlo X così. C'è terra dentro di me. Con i suoi superpoteri, lui se ci proteggerà. È Ben 10. Niente può fermarlo perché lui è Ben 10. Passa per Ben la strada, sa sorprenderti, lo sai. Può trasformare di cattivi, poi sono nei guai. Veloce e sorprendente, in 10 forme lo vedrai. È Ben 10. Ha dei poteri che sborra nell'umanità. No, anche questo mi sa che era un po'. Yu-Gi-Oh, you're still fighting for Yu-Gi-Oh, fighting for your rights. Yu-Gi-Oh, it's your destiny. Yu-Gi-Oh, Scranago. Eh? Il futuro Ranago, Ranago. Ranago dice. Aspetta, fa Ranago. Bah. Il futuro è un'immagine, nel puzzo. È una carta da scegliere. Questa me la ricordo bene. Un duello da vincere. Il destino ti guiderà. Con grande astuzia veloce. Yu-Gi-Oh! Tra le stelle andrai. Yu-Gi-Oh! Sempre scomparirà. Yu-Gi-Oh! Se combatti, tu puoi vincere il tuo trago di stelle di polvere. Mi entrerà dentro il fianco, ci sai. Yu-Gi-Oh, ti riscatterai, run and go, la tua vita avrai. Possiamo cantare la mia preferita adesso di canzone degli anime? Cioè? Quella dei Pokémon oltre i cieli dell'avventura. Non me la ricordo, prova a iniziarla. È facile. La libertà, Dio Cristo, no, è un'avventura è... che non finisce mai. E la vivrai la... con vive. Un Pokémon che acchiapperai. Lancia la tua lancia sfera. La fe. Gara che c'è muovere Pokéball. Dai, vieni so. Ad allenarti e divertirti con Cristo, noi. Dio, Dio, Cristo.
Vedrai che poi, no, che poi molti più Pokémon saranno tuoi. Allenandoti diverrai il più bravo e tu lo sai. Wow. Viva il Pokémon. No, quella è un'altra cosa. I cieli dell'avventura, lancia senza paura, la tua sfera sull'isti, negli incontri, nelle battaglie, vincerai le medaglie da portare con te. Oltre i cieli dell'avventura, la vittoria è sicura se tu giochi così. Ma era oltre i cieli dell'avventura? 100.000 emozioni, un mondo di evoluzioni che vedrai lì per lì. Lì per lì? Cacato nel pulso.